Dall'ormai storica presenza della Liga Veneta, che con il suo simbolo partecipa alle elezioni politiche e amministrative dal 98, a Veneto Stato Indipendenza Veneta, nel variegato panorama delle liste presentate nella nostra regione per la Camera ed il Senato, tornano i movimenti venetisti, filo conduttore, seppur con posizioni ed aspetti diversi, il prendere le distanze dalla Lega, nel cui bacino elettorale questi movimenti mirano a raccogliere consensi. Sono stati per decenni al governo e non sono riusciti a realizzare nulla di quelli che erano gli ideali. Io invece credo degli ideali. Ed è proprio il primo dissidente del Carroccio, capolista al Senato della Liga Veneta, a tendere una mano agli altri movimenti. È importante anche che della gente che si rende conto che c'è bisogno proprio di una vera autonomia, di un vero autogoverno, di una libertà maggiore, nel senso vero del termine, trovi la coscienza di mettersi assieme in gruppi che io non considero avversari. Brevissimo e chiaro, 6 parole ed un segno grafico, il programma depositato unitamente al simbolo da Indipendenza Veneta, capolista al Senato l'avvocato veneziano Alessio Morosin. Dichiarazione unilaterale di indipendenza del Veneto, punto fermo. Obiettivo raggiungibile, secondo gli indipendentisti, attraverso una consultazione popolare. Se ci fosse una maggioranza auspicabile, bellissimo sarebbe, del 50+1 dei veneti favorevoli all'indipendenza, di fatto basterebbe dichiararla. E non è una cosa da fantasiosi, da sognatori, perché la dichiarazione di indipendenza può essere solo un atto unilaterale. L'indipendenza del Veneto, come quella richiesta da Catalogna e Scozia, la parola d'ordine di Veneto Stato, capolista alla Camera per la circoscrizione Veneto 2, l'ex leader del movimento Sindaci 20% IRPEF Antonio Guadagnini. La pazienza è finita, non ne possiamo più. L'indipendenza è un percorso concreto che ci porterà alla libertà, al benessere e a valorizzare il nostro essere veneti.